Capo Pappone Ho perso le mie gambe in vietro Sono venuto qui da lei per riaverle Capo Pappone Lo prego Sono qui in ginocchio per chiedere pietà Mi ridi alle gambe Let's go camminare Camino Camino I'm gonna like that Beating my bones Do you know the actin' like you're down now? I tell you, club? Grazie a tutti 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 Grazie a tutti